Dio mio, per favore, te ne prego, concedi una vita di musicista a me. Con me a musicam te onorerò. Eccola! Giuseppe Mislicici. Mislicici. È un musicista molto dotato. Questa vostra musica è talmente bella. Mio padre non voleva che diventassero musicisti. Quindi avete un fratello? Un gemello. Talvolta è meglio commettere piccoli errori, ma lasciare parlare i sentimenti. Stai attento però, non giocare con il fuoco. Non mi abbandonare. Mamma mia. Nella sfortuna a volte si è fortuna. Scriverete per la Gabriele. Morta mi volete! Beh, se c'è una che conosce le regole della musica e della poesia, quella sono io. Scriverai la mia prossima opera. Siete in pericolo, amico mio. Ci siete anche bildati e ehrenati. So können si dobbiamo. Ma questo cambio è mai da un'altra. Più sentimenti, più interiorità. Questo vuole il nostro presente. Avete un grande talento. Non potete rinforzare così la nostra amicizia. Mi sono ingannato, sono io a destino. Come maestra, sono finito. Wolfgang, basta. Non buttarti sul signor Misdivetschek in questo modo. Siamo ancora. Grazie a tutti